Nella casa dove io vivo ha vissuto un grande poeta del Novecento di cui si parlava abbastanza quando ero studente e poi lentamente è uscito, credo, dalla memoria scolastica e anche dalle suggestioni degli insegnanti migliori. Si chiama Aldo Palazzeschi. Non so perché ebbe tanta fortuna negli anni 50 e 60, ma allora il suo Rio Bo era una poesia imparata a memoria, e per me che abitavo a Rho, il paese col nome più piccolo del mondo, Rho, oggi si chiama Riva del Po, è diventato un insieme di paesi, una unione di paesi, ma Rho allora rimava con Rio Bo. Tre casettine dai tetti aguzzi, un verde praticello, un esiguo ruscello, Rio Bo. Un vigile cipresso, microscopico paese, è vero, paese da nulla, ma però c'è sempre lì sopra una stella, una grande, magnifica stella, che a un dipresso occhieggia con la punta del cipresso di Rio Bo. Una stella innamorata? Chissà se nemmeno ce l'ha, una grande città.